Nel nome del Padre, e del Figlio, e dello Spirito Santo. Amen. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori, e non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Ave Maria, piena di grazia, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, e benedetto è il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è nell'ora della nostra morte. Amen. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo, come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Credo in un solo Dio, Padre Onnipotente, Creatore del cielo e della terra, di tutte le cose visibili e invisibili. Credo in un solo Signore, Gesù Cristo, unigenito Figlio di Dio, nato dal Padre prima di tutti i secoli. Dio da Dio, luce da luce, Dio vero da Dio vero, generato, non creato, della stessa sostanza del Padre. Per mezzo di Lui, tutte le cose sono state create. Per noi uomini, e per la nostra salvezza discese dal cielo, e per opera dello Spirito Santo, si è incarnato nel seno della Vergine Maria, e si è fatto uomo. Fu crocifisso per noi sotto Ponzio Pilato, morì e fu sepolto. Il terzo giorno è risuscitato, secondo le scritture, e salito al cielo, siede alla destra del Padre, e di nuovo verrà nella gloria per giudicare i vivi e i morti, e il suo regno non avrà fine. Credo nello Spirito Santo, che è Signore e dà la vita, e procede dal Padre e dal Figlio. Con il Padre e il Figlio è adorato e glorificato, e ha parlato per mezzo dei profeti. Credo la Chiesa, una, santa, cattolica e apostolica. Professo un solo battesimo per il perdono dei peccati. Aspetto la risurrezione dei morti e la vita del mondo che verrà. Amen. O Dio, vieni a salvarmi. Signore, vieni presto in mio aiuto. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Nella Santa Assemblea o nel segreto dell'anima, prostriamoci e imploriamo la Divina Clemenza. Dall'ira del giudizio, liberaci, o Padre buono. Non toglierai ai Tuoi figli il segno della Tua gloria. Ricorda che ci plasmasti col soffio del Tuo Spirito. Siam Tua vigna, Tuo popolo, e opera delle Tue mani. Perdona i nostri errori. Sana le nostre ferite, guidaci con la Tua grazia alla vittoria pasquale. Sia lode al Padre Altissimo, al Figlio e al Santo Spirito, come era nel principio, ora e nei secoli eterni. Amen. Prima antifona. Svegliatevi, arpa eccetera, voglio svegliare l'aurora. Salmo 56, preghiera del mattino nella sofferenza. Pietà di me, Pietà di me, o Dio, in Te mi rifugio. Mi rifugio all'ombra delle Tue ali finché sia passato il pericolo. Invocherò Dio l'Altissimo, Dio che mi fa il bene. Mandi dal cielo a salvarmi dalla mano dei miei persecutori. Dio, mandi la Sua fedeltà e la Sua grazia. Io sono come in mezzo a leoni che divorano gli uomini. I loro denti sono lance e frecce, la loro lingua spada affilata. Innalzati sopra il cielo, Dio, su tutta la terra la Tua gloria. Hanno teso una rete ai miei piedi, mi hanno piegato, hanno scavato davanti a me una fossa e vi sono caduti. Saldo è il mio cuore, o Dio, saldo è il mio cuore. Voglio cantare a Te, voglio inneggiare. Svegliati, mio cuore, svegliatevi, arpe eccetera, voglio svegliare l'aurora. Ti loderò tra i popoli, Signore, a Te canterò inni tra le genti, perché la Tua bontà è grande fino ai cieli e la Tua fedeltà fino alle nubi. Innalzati sopra il cielo, o Dio, su tutta la terra la Tua gloria. Gloria al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo. Come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Svegliatevi, arpe eccetera, voglio svegliare l'aurora. Grazie. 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 E il Signore è degno di ogni lode nella città del nostro Dio. Salmo 47, azione di grazie per la salvezza del popolo. Mi trasportò in spirito su di un monte alto e mi mostrò la città santa, Gerusalemme. Grande il Signore è degno di ogni lode nella città del nostro Dio. Il suo nome santo, altura stupenda, è la gioia di tutta la terra. Il monte Sion, dimora divina, è la città del grande sovrano. Dio, nei suoi baluardi, è apparso fortezza inespugnabile. Ecco, i resi sono alleati, sono avanzati insieme. Essi hanno visto, attoniti e presi dal panico, sono fuggiti. Là, sgomento li ha colti, d'oglie come di partoriente, simile al vento orientale che squarcia le navi di Tarsis. Come avevamo udito, così abbiamo visto nella città del Signore degli eserciti, nella città del nostro Dio. Dio l'ha fondata per sempre. Ricordiamo, Dio, la tua misericordia dentro il tuo Tempio. Come il tuo nome, o Dio, così la tua lode si estende sino ai confini della terra, è piena di giustizia la tua destra. Giuisca il monte di Sion, esultino le città di Giuda a motivo dei tuoi giudizi. Circondate Sion, giratele intorno, contate le sue torri. Osservate i suoi baluardi, passate in rassegna le sue fortezze, per narrare alla generazione futura. Questo è il Signore nostro Dio, in eterno, sempre, Egli è colui che ci guida. Glorie al Padre, al Figlio e allo Spirito Santo, come era nel principio e ora e sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Grande il Signore, è degno di ogni lode, nella città del nostro Dio. Lettura breve. Vediamo Gesù coronato di gloria e di onore a causa della morte che ha sofferto, perché, per la grazia di Dio, Egli sperimentasse la morte a vantaggio di tutti. Ed era ben giusto che colui per il quale e dal quale sono tutte le cose, volendo portare molti figli alla gloria, rendesse perfetto, mediante la sofferenza, il capo che li guida alla salvezza. Responsorio breve. Di gloria e di onore hai coronato il tuo Cristo. Di gloria e di onore hai coronato il tuo Cristo. Tutto hai posto ai Suoi piedi. Hai coronato il tuo Cristo. Gloria al Padre e al Figlio e allo Spirito Santo. Di gloria e di onore hai coronato il tuo Cristo. Chi è da Dio, ascolta la parola di Dio. Voi non l'ascoltate, perché non siete da Dio. Benedetto è il Signore Dio di Israele, perché ha visitato e redento il suo popolo. E ha suscitato per noi una salvezza potente nella casa di Davide, suo servo. Come aveva promesso, per bocca dei Suoi santi profeti d'un tempo. Salvezza dai nostri nemici e dalle mani di quanti ci odiano. Così Egli ha concesso misericordie ai nostri padri, e si è ricordato della Sua Santa Alleanza. Del giuramento fatto ad Abramo, nostro Padre, di concederci liberati dalle mani dei nemici. Di servirlo senza timore in santità e giustizia, al suo cospetto per tutti i nostri giorni. E tu, bambino, sarai chiamato profeta dell'Altissimo, perché andrai innanzi al Signore a preparargli le strade. Per dare al suo popolo la conoscenza della salvezza nella remissione dei Suoi peccati. Grazie alla bontà misericordiosa del nostro Dio, per cui verrà a visitarci dall'alto un sole che sorge. Per ischiarare quelli che stanno nelle tenebre e nell'ombra della morte. E dirigere i nostri passi sulla via della pace. Gloria al Padre, e al Figlio, e allo Spirito Santo. Come era nel principio, e ora è sempre, nei secoli dei secoli. Amen. Chi è da Dio, ascolta la parola di Dio. Voi non l'ascoltate, perché non siete da Dio. Invocazioni Il Cristo, luce del mondo, è venuto fra noi perché non camminiamo più nelle tenebre, ma abbiamo la luce della vita. A Lui si innalzi la nostra lode e la nostra preghiera. La Tua parola, Signore, sia luce ai miei passi. Signore, fa che oggi progrediamo alla scuola della Tua bontà e diveniamo Tuoi imitatori. Per ritrovare in Te, nuovo Adamo, ciò che abbiamo perduto a causa del primo Adamo. La Tua parola illumini sempre il nostro cammino. Perché viviamo nella verità e nella carità, per la perfezione del Tuo corpo mistico. Insegnaci a fare del bene a tutti nel Tuo nome. Perché la luce della Tua Chiesa risplenda sempre più nell'umana famiglia. Donaci la grazia della conversione, perché sappiamo le offese recate alla Tua bontà e sapienza. E otteniamo il bene inestimabile della Tua amicizia. Padre nostro, che sei nei cieli, sia santificato il Tuo nome. Venga il Tuo regno, sia fatta la Tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debitori. E non abbandonarci alla tentazione, ma liberaci dal male. Amen. Orazione Assisti e proteggi sempre, Signore, questa Tua famiglia, che ha posto in Te ogni speranza, perché liberata dalla corruzione del peccato, resti fedele all'impegno del battesimo e ottenga in premio l'eredità promessa. Per il nostro Signore Gesù Cristo, Tuo Figlio, che è Dio, e vive e regna con Te, nell'unità dello Spirito Santo, per tutti i secoli dei secoli. Amen. Il Signore ci benedica, ci preservi da ogni male e ci conduca alla vita eterna. Amen. Vangelo Abramo, vostro padre, esultò nella speranza di vedere il mio giorno. Dal Vangelo secondo Giovanni In quel tempo Gesù disse ai giudei In verità, in verità, io vi dico, se uno osserva la mia parola, non vedrà la morte in eterno. Gli dissero loro i giudei Ora sappiamo che sei indemoniato. Abramo è morto, come anche i profeti, e tu dici, se uno osserva la mia parola, non sperimenterà la morte in eterno? Sei tu più grande del nostro padre Abramo, che è morto? Anche i profeti sono morti. Ma chi credi di essere? Rispose Gesù Se io glorificassi me stesso, la mia gloria sarebbe nulla. Chi mi glorifica è il Padre mio, del quale voi dite è nostro Dio e non lo conoscete. Io invece lo conosco. Se dicessi che non lo conosco, sarei come voi, un mentitore. Ma io lo conosco e osservo la sua parola. Abramo, vostro padre, esultò nella speranza di vedere il mio giorno. Lo vide e fu pieno di gioia. Allora i giudei gli dissero Non hai ancora cinquant'anni e hai visto Abramo? Rispose loro Gesù In verità, in verità io vi dico Prima che Abramo fosse, io sono Allora raccolsero delle pietre per gettarle contro di lui Ma Gesù si nascose e uscì dal Tempio Parola del Signore Lode a te, o Cristo Salve o Regina, Madre di misericordia Vita, dolcezza, speranza nostra salve A te ricorriamo, noi esoli figli di Eva A te sospiriamo, gementi e piangenti, in questa valle di lacrime Orsù dunque, Avvocata nostra Rivolge a noi gli occhi tuoi misericordiosi E mostraci, dopo questo esilio, Gesù Il frutto benedetto del tuo seno O clemente, o pia, o dolce vergine Maria